Haicù del tempo che passa. Restiamo muti ogni volta che il tempo conta ai minuti. Haicù dell'assetato. Ho camminato, assetato di vita, sopra le tombe. Haicù dello sguardo. Anche nel buio ho guardato attraverso il sentimento. Haicù del buon gustaio. Assaporavo il piacere amaro della sconfitta. Haicù dell'abbraccio universale. Ho abbracciato un relitto dal male abbandonato. Haicù dell'archeologo. Tra le rovine ho spiato a cercare una fessura. Haicù delle carezze. Guardo le mani. Le carezze degli anni si fanno carne. Haicù delle grandi domande. Grandi domande attendono di restare senza risposta. Haicù del pianoforte. Suono al piano note che rincorrono un'idea forte. Haicù dei panni umidi. Sentire addosso, con il fiato degli anni, umidi panni. Haicù dello spiraglio. S'apre una crepa nel muro diroccato. Luce che acceca. Memento al fumatore pentito. Per non fumare c'è un unico sistema. Non cominciare. Haicù, non Haicù. La mia depressione ha un solo nome. Disincanto. Haicù della sera. Quando ci fa sera Anche la miseria Sembra più nera. Haicù del bevitore. Centellinando Questo sangue divino Mi sto perdendo. Haicù dell'amore umano. Amor che illude E cresce nel dolore. Amor che muore. Pensierino post-brandiale Pensare alla morte Fa bene alla vita. Aicù, non Haicù. Fili sottili Traman nell'ombra Forman sottili Castelli d'ambra Aicù, non Haicù Avere un posto Nel posto Senza essere Del posto Del posto Aicù Festa della donna Che cosa resta Dopo tante mimose Di questa festa? Aicù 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 Dell'eterno ritorno Torno al passato Masticando un boccone Già ingoiato Aicù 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 Della luna C'era l'eclisse Ha stampato nel sole Scure parole Aicù Sulla spiaggia Di questa piaggia Cammino Sulla riva Alla deriva Aicù Aicù Dell'ignoto Anche se è festa Persiste La paura Della tempesta Aicù Del pastore Ma le pecore Camminano Nel greggio Pur Senza legge Con questo Aicù Ti lancio La mia sfida E cosa fai Tu? Aicù Politico Sogni un partito Per non più Nasconderti Dietro un dito Aicù Aicù Della vita Dietro Al più bello Van tutte Le pecore Dritte Al macello Aicù Del pensiero Inquieto Dietro ogni cosa C'è sempre Qualche mente Che non riposa Aicù Entomologico Anche l'insetto Ogni tanto Si crede D'essere Perfetto Aicù Mortale Disse il serpente Adesso Mi avveleno Un po' Di gente Aicù In cucina Se io fossi Fuoco Non arderai Lo mondo Ma solo Il fuoco Aicù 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 Aicù